I brani sono due. Primo è la Pivela di Panema, la ragazza di Panema. L'avete composto voi, la ragazza di Panema? Giobin. Però il testo è di Gianni Fozzi. Il secondo brano, così recupero il brano che dovevo fare la volta scorsa, se quindi è criticato, lo so. Ma non ho detto niente, avevi... Recupero il brano della volta scorsa. Ne faccio un in più. Allora, iniziamo con la Pivela di Panema. Siamo scesi di quota, siamo scesi di quota. Io e Gianni. Allora, iniziamo con la Pivela di Panema. Allora, iniziamo con la Pivela di Panema. E con iniziamo con la Pivela di Panema. Allora, iniziamo con la Pivela di Panema. Allora, iniziamo con la Pivela di Panema. Aniziamo con la Pivela di Panema. Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti